Cedone, ho tre talenti e mezzo, non ne trarrei alcun badanno, ma per voi, per voi, e perché dovrei prendermi una bestia simile? Ho già una moglie! Sembro tanto vecchio. Calma! Il collo rotto è gratis, peccorone, è troppo nervoso per la battaglia, vengono i macellai. Compralo per me, padre, lo cavalco io. E se non ci riesci? Lo pago io! Con cosa? Con la tua voce canterina? Ti pagherò! Ti dico che quel cavallo non lo puoi montare, hai il cervello devastato. Sì che può essere montato. Da me. Se riesci a domare quel cavallo te lo compro. A metà del prezzo. Quella di male lo ucciderà, Filippo. Lo spezzerà in due il ragazzo. Davvero? Forse dopo lei ne farà un musicista. Suo figlio non ha le capacità, Filippo. Potrebbe farsi male. Allora lo dovrà scoprire da solo. È ora. Non ti piace la tua ombra, vero? È come uno spirito oscuro che viene a prenderti. Vedi? Siamo noi due. È solo un trucco di Apollo. È il dio del... Sole. Ma ora ti insegno come imbrogliarlo. Io e te insieme. Bucevano. Ti chiamerò così. Orte e destardo. Ocevano e Alessandro. Vai ora. Cavalchiamo insieme. A Shevano. Grazie a tutti. Ha proprio qualche titano dentro di sé. Adolo, Clitor, per l'amore che porta Zeus, vi ha battuto. Ora, Lucefalo, fai di vedere. Lucefalo, fai di vedere. Lucefalo, fai di vedere. Lucefalo.